Arida terra. Pesa troppo l'involucro di questo mio corpo stanco. Poltrona, letto, notti insonni, minuti, ore, giorni. Voglio star sola, inerte. Chiudere gli occhi, non pensare ai miei amici di un tempo lontano e vicino. Ai libri, alla voglia di scrivere favole, racconti e poesie. Degli altri le voci, cancellare dalla mente ad uno, con le memorie, idee, sogni, illusioni, affetti ed emozioni. Non ho più speranza, sono sola. Non ho più cuore, il cuore vero della vita vera, quello che sa ancora dare, che sa amare e consolare, che sa ancora lottare e sa pregare. Che la strada ti mostra per conquistare ancora mete nuove, piccole scoperte del tuo io più profondo, nascosto e vero, per dare ancora un senso alla vita, al suo termine vicina. Un termine che teme per paura dell'ignoto e del mistero. È come terra riarsa, sterile, dura, terra morta, senza più semi, senza piante. Priva di colori. Terra che più non conosce il volo lieve di farfalle, dove più non si posano e non cantano gli uccelli, dove è silenzio e soffia un vento gelido e crudele. Anche se a fatica, voglio scrivere ancora. Voglio pregare il mio Dio misericordioso perché mi dia un po' di aiuto, perché mi consoli e mi accompagni in un nuovo sentiero. Di queste mie membra stanche. Voglio vivere ancora. Voglio amare e sperare.